spettacolo video oggi vi faccio vedere un'altra nail art, e anche in questo caso per farla mi sono ispirata alle prime nail art che ho caricato qui sul canale. Ho cominciato a fare video su YouTube 7 anni fa e caricavo principalmente nail art, e questa era la quarta nail art che ho caricato sul canale. Vi metto qui sotto nell'info box e anche la link col pallino su tutte quante le nail art che ho caricato in questi 7 anni. Oggi andrò a ricreare la nail art ispirata al vestitino di Babbo Natale e degli elfi, mentre prossimamente vi farò vedere come ricreare una renna. Per quanto riguarda questa nail art, vi faccio vedere soltanto su 2 unghie, mentre voi potete decidere se ricreare questa nail art su tutte le unghie oppure come accent manicure. Vi consiglio di ricrearla appunto soltanto su un'unghia perché tutto diventa un po' più elegante, piuttosto che magari troppo bambinesco. È comunque una nail art molto semplice da realizzare. Ma nonostante questo, la mia manualità in questi 7 anni si vede che è molto migliorata. Ma cominciamo subito, vado ad applicare una base trasparente su tutte le unghie. Poi, per quanto riguarda il vestitino di Babbo Natale, vi consiglio di applicare sotto il rosso anziché il bianco. Io sono andata a fare una passata di bianco, ma diventa più complicato poi fare le parti in rosso. Quindi vi consiglio di fare una passata di smalto rosso soltanto ai lati dell'unghia, lasciando la striscia centrale libera. Invece io sono andata a fare una passata di smalto bianco, ma come vi dicevo, diventa più complicato poi andare a fare il disegno, mentre per l'elfo vado a fare una passata di smalto verde. Una volta che lo smalto bianco è completamente asciutto, vado a prendere lo smalto rosso, e se avete fatto come me, che avete applicato sotto lo smalto bianco, vi consiglio di andare a prendere dello scotch e andarvi a proteggere la parte centrale dell'unghia e la parte del tip dell'unghia. In questo modo sarà più semplice andare a creare questi due rettangoli al lato dell'unghia. Se invece, come vi avevo detto prima, avete applicato prima lo smalto rosso, sarà più semplice adesso con lo smalto bianco andare a fare soltanto una striscia centrale e una striscia alla base dell'unghia. Spero di essermi fatta capire, ma se andate a vedere il mio tutorial di 7 anni fa, faccio nel modo più semplice e vi consiglio di fare comunque anche a voi in quell'altro modo. Una volta che lo smalto rosso nel mio caso è asciutto, vado a prendere uno smalto nero e un pennino della punta fina. E aiutandomi con dei puntini vado a fare 2 strisce su un'unghia e sull'altra a metà circa dell'unghia. Nella parte di Babbo Natale la faccio leggermente più su, quindi circa a metà, mentre nel disegnino con l'elfo la vado a fare più verso la parte libera dell'unghia. Dovremo andare a creare la cintola del vestitino. Potete decidere se farla più doppia o più fina. E se non siete molto pratiche, potete anche aiutarvi con dello scotch, facendo appunto una parte sopra di scotch e una parte sotto, lasciando libera soltanto la parte centrale. Adesso vado a prendere un dot dalla punta grande e uno smalto giallo e vado a fare 2 puntini sopra la cintola nel vestito dell'elfo, così andremo a creare i bottoni. Adesso vado a prendere uno smalto oro. E con un pennino della punta fina dobbiamo andare a fare la fibbia della cintura. Come vedete, sull'elfo l'ho già fatta, la vado a fare adesso sul Babbo Natale e dobbiamo andare a creare un quadrato proprio sopra la cintola. Come ultimissima cosa vado ad applicare un top coat trasparente su tutte le unghie. E questo qui è il risultato finale. Devo dire che mi piace davvero tantissimo e sicuramente lo rifarò soltanto su un'unghia. Non credo ci sia bisogno neanche di aggiungere qualche glitter o comunque qualche punto luce, perché abbiamo la fibbia che, essendo in oro, dà comunque molta luce. E questo è tutto, fatemi sapere cosa ne pensate di questa nail art, se la ricreerete e secondo voi che cosa ho migliorato in questi 7 anni. Vi ricordo che nei prossimi video vi farò vedere come realizzare la renna. Un grosso bacio e alla prossima, ciao!